gli ha gradito il pollo? L'ha appena assaggiato, signor Hutton. Il rumore che fanno gli operai in casa la disturba molto. Purtroppo, signorina Braddock, la casa è cadente, mi va restaurata. Tra un mese gli operai si sposteranno in quest'ala e sarò costretto a ricevere gli ospiti in giardino. Volevo dire, signorina, l'infermiere di mio padre ci lascia, si sposa. Lei non conosce nessuna che possa sostituirlo? Suo padre è paralitico, signorina Spence, e noi cerchiamo di evitare questo tipo di malati. Però oggi pomeriggio esco, vado a trovare la suora in ospedale, ne parlo a lei. Molto gentile. Prego, signora. Sono astemia, lo sa. Signor Hutton, spero che non le dispiaccia se rientrerò un po' più tardi. La signora ha detto che non ha importanza. Se l'ha detto lei, allora va benissimo. Spero solo che non mi ritorni a casa ubriaca e di sci. Ah, dopo pranzo ti mostrerò il mio nuovo quadro. Un altro? Sì. Un Picasso del 907, un nudo straordinario. Mi interessa molto. Devi aiutarmi a decidere dove attendere. Anche lei, signorina Braddock? Non lo offendo affatto, ecco il mio consiglio. E perché? Sono certa che mi farà semplicemente nausea. Scusi, no, devo portare un po' di frutta alla signora Hutton. Fragole? Ma non le farà niente. Io penso di darle ciò che desidera. È molto meglio che imporle diete disgustose. Sì, d'accordo, signorina Braddock, ma si ricordi che il medico le ha proibito ogni cibo irritante. No. Emily adora questo infermiere e perciò devo sopportarlo. Due sono i modi per essere vittime del male. Uno, essere ammalati, naturalmente. E l'altro è quello di sopportare i malati e le infermiere di loro gradimento. Preferirei essere malato io certe volte. Non credi di essere un po' cinico, Henry? Il cinismo è solo una confessione senza punti. Tutti ti credono paziente e gentile. Ho una rendita che mi permette di apparire. Il denaro è uno straordinario asso nella manica per apparire ciò che si vuole. Sentiamoci uno stupendo Debussy, diretto da Stokowski. Capisco che Emily con la sua malattia sia un peso per sé e per gli altri. Vuol dire che lei è il primo nemico di se stessa, ma chi non è il peggior nemico di se stesso?